Ok, bella a tutti ragazzi, io sono Ghiso, Chiudi e io sono Alex Chi, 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 basta, ok Ehm, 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 oggi siamo su, continuiamo con Skygrind E una nuova alba, una nuova alba lunare sta avvenendo su questo mondo Allora, adesso sto provando a registrare con Camtasia per vedere se Se no, e infatti no si fa qua più, che bello Perfetto, quindi scusatemi per il primo episodio Perché si fa fatto un po' però E in 1.8.1 devo registrare con Camtasia, quindi Perché però è così Però si bugga comunque sempre la cassa No, ma la cassa si bugga sempre, in qualsiasi mio Minecraft si bugga La cassa è una costante Cassa buggata, Minecraft di R10 E' così E' così, proprio dimostrato Allora, visto che è giorno Lavoriamo su quello E naturalmente sto shiftando come non so cosa Perché si cade, sono cazzi Ma anzi, ma sto spaccando la cosa Non so sbagliato, perché questo burdu qua Tecnicamente servirà ai mob anche a loro A non Cascà Eh sì Ma partirai Così Non si cade Eh, questo lì c'è in qui I ragni non cadono magari I ragni possono fare quello che non vogliono Non li vogliono Non li vogliono? Non li vogliono? Non li vogliono? Eh scusate Non ce li vogliono? Sì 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 Sono affettuosi Come non so cosa, guarda Sono conosciuti i ragni Quello che ho fatto Non so qualcosa Tipo la coop Che ho fatto io No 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 Tanto lo si attacca Eh Ah È giù Luce Ma lei è vero Il grande è due blocchi Ma è un grande è uno per tu Ma chi? Ah Oh Oh Ma perché non spawna più nessuno? Abbiamo dato uno scheletro Uno E l'altro no L'altro è morto E' un ragno che si è ammazzato da solo E no, un altro ragno che ho buttato giù Ah, è vero? Non dimentichiamo quel ragno Perché è fondamentale Perché è esistente E se spawnate tutti? Ah, bu Ah, bu E sto già diventando notte Bene, lo vediamo subito Ma bisogna chiuderla adesso O lasciamo così? Non so, trascere Ma è normale ragazzi, è la mia serie Se non fosse faggata la mia serie Non doveva mica diventare notte Ehi, fatti Ma siamo diventato giorno Più giorno di prima La cua No, perché? Ah, no, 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 forse, forse No, aspetta No, ma vuota Tipo lì Ma cosa? Che qua Perché? Oh mio, di coincidenze Perché si ha più un basso Eh sì, si ha più un basso Quindi il sole è anche Anche il sole è più in basso Ah, no, ok Eh, va bene Eh, va bene Porca di quella puttana Prima o poi doveva capitare Lo sapevo che non erano così gente Eh, lo dovevi? Sì, lo dovevi Ero proprio convinto One hundred percent Percent molto dialetto Percent Sapevo che prima Guarda Lo sapevo Per quello che mi sono intattato Lo sapevo Che prima o poi sarebbe Eh, ok, dai Non mi ha perso No, i funghi Mi hanno perso Un beccio quindici blocchi di anni Non mi ha perso Stai chiudendo Cavolo Qua l'andesita si può Vincere Sì, ce ne è un so Se ne è un po' Un po' C'è un po' Sì, ce ne è un so Può farsi una fabbrica Un grattacielo Cosa che dobbiamo fare Non mi Ah, fai il pane Fai il pane E ciao C'è ancora un semino Che sta crescendo a tre ore Fa tre anni Facciamo il pane Oh, oh Oh, sulle mescale Come osi Aspetta, non voglio cadere No, non cade Magari tutti i materiali No, più se tutto Ok, ok Ti è dato un po' Allora, aspetta Ti è dato un po' Non lo so Guarda Che andiamo a fare se mio Ma cavolo, è troppo È troppo Devo allargarlo ancora Sto gioco Eh, perché cade proprio No Perché Ti penso che cadeva nel buco No Ma guarda È proprio sulla scala No, non si Ma tutti hanno Ma dove ce ne sono? Dove sono qua? No, no Ah, no Ok Scusi, mi scordi Non ne ho tipo Nessuna di te Mi ha dato un boh mio Anzi, l'ultimo Ho fatto un chichio Mi ha dato un caffè, proprio Oh, ma cos'è? Allora devi aspettarti Aspettarteli proprio io Ti si, io ti Oh, o meno Oh, mio Quanti? Ah, no Oh, oh Ah, erano bagate Ti ho Sì, ti ho Perché? Perché spavano uno lì? Non so Dammi la stringa No, le ho bagate Sempre la stessa Ora e lo stesso giorno Oddio Eh, basta Buttalo Oh, oh, io Oddio, oddio, oddio Stai per cadere A due Mettilo No, devi farmi prendere la spaglia Oh, carabone Carabone Eh, il pollo bagato Ma va No, ho visto carabone io Come on Abbiamo tutta la notte Devi distrarti Tipo fai Oh, che sbadato Oh, che sbadato Tipo, oh, ho perso la spada Non posso più difendermi Ho perso la spada Non posso più difendermi adesso Come potrò ma Oddio Amico mio Finché si cadeva giù Oh Oh, ti hai dato Ma non ti sono più bombile Perché? No, ma ti hai dato Bombile Mia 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 bombile E' meglio Oh, qua si arrampicano Si arrampicano Ok Allora ragazzi Siamo tornati su Skygrind E abbiamo registrato un po' Cioè non abbiamo registrato un po' E abbiamo preso Un altro Cos'è? Un altro semiglio Mi ha registrato Ho cresciuto È anche cresciuto E abbiamo trovato un altro semiglio E dopo abbiamo passato la scheletria Proprio Semiglio Perché siamo Vai Siamo Ma siamo Ma siamo Ma siamo Ma io Ma io E poi non è ronti No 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 Oddio No Dimmi che non sei troppo tardi No Il semino era giù però Il semino che era la cosa più importante C'era Ma ci avevamo un coso Non posso crescere Abbiamo chiuso Abbiamo scoperto Tre ore a creire Prendilo senza Senza perda E c'è due i fai I fai Ok ci dovrebbero bastare questi due Per fare il pane Eh sì Se crescono però Se crescono Metti giù quello Prima di perderlo Io butto giù Devo rifarmi la spada Tutto No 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 Però un po' di roba Vi Eh sì Un po' di roba Eh sì Non vuol dire Ma aspetta Ne faccio qua No Non mi basta Niente E quattro spade What Spade What È super No Perché fango l'ipico Lo faccio ancora In In legno E adesso Tanto dobbiamo lavorare Sulle Adesso ragazzi Si lavora Sulle Spade Dopo aver perso Altre No ma aspetta Ma quanto siamo arrivati Vi abbiamo fatto Un po' Potremmo Che si terminano Non so Cosa dice Allora ragazzi Io direi Che questo episodio Dopo tutti i fail Di oggi Non è colpa mia Non è Colpa mia Stiamo bene Non è colpa mia Stiamo colpa mia Sì Mi suicida Oh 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 Mancava Si riusciva a buttare Nella cascata E' stato Tutto Di più con mano Ma volte Ecco Giusto per Non caderemo in più Ecco Non caderemo in più Quante volte Non dubitare Della mia potenzialità Tutte Allora Adesso noi Lavoreremo Off camera Al coso Per modo da Spannoso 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 Siamo Siamo Ritornati All'esperienza Zero Che bello Sì ma chi Sì ma chi Sì ma chi Probabilmente Putteremo anche Giù Ma nel prossimo Già Quindi se il video Lasciate un commento Mettete che mi piace Iscrivetevi E noi ci vediamo un prossimo video In questa serie Quindi Bella ragazzi Molto interessante Che sei Mambo Natale Non avrei mai creduto Che Mega Man Fosse davvero così giovane Le tue capacità di lotta Sono impressionanti Mi scuso per averti parlato Con sufficienza prima Chiedo il tuo perdono Lascia perdere Capisco benissimo Comunque Potresti tenere per te Il segreto Che io sono Mega Man Certamente Sei ciò che desideri Ti ringrazio di cuore Mister Grande Wizard Per merito tu Sono riuscito a fare le mie foto Ti dispiacerebbe Dimmi il tuo nome Mi chiamo Strong Sono andato al sistema ambientale Presente nel castello Aloha Ah è lo famoso Strong Sei la divinità guardiana Di Aloha Sei quel Strong